È stata una notte sofferta, sempre in bilico, quella che ha decretato la vittoria di Ivan Costantini, il nuovo sindaco di Giulianova. Una manciata di voti, più o meno 60, lo hanno distaccato al ballottaggio dal suo avversario leghista Pietro Tribuiani. Costantini, a capo di un polo civico, ha totalizzato il 50,32% dei consensi contro il 49,68% del candidato Tribuiani, sostenuto da Lega, Forza Italia e Fratelli d'Italia. Ivan Costantini ha vinto per un soffio. Le sue lacrime, prima della grande festa, sono irrefrenabili. Riprendete Giulianova e la cambierete? Sì, assolutamente. I giuliesi si riprendono Giulianova, ci siamo autodeterminati. È stata una corsa incredibile, voto a voto, onore delle armi al mio avversario Tribuiani. Siamo stati veramente voto a voto e alla fine abbiamo gettato il cuore oltre l'ostacolo e siamo riusciti a vincere questa campagna elettorale che è stata durissima. Pietro Tribuiani accoglie la notizia della sconfitta per 60 voti di differenza con un certo fair play e promette un'opposizione costruttiva. È stata una campagna durissima, si sfoga il candidato di centrodestra ai microfoni di TV6, anche con episodi di violenza gratuita come quelli avvenuti ai seggi dell'Annunziata. Mi dispiace tantissimo per l'episodio che è accaduto questo pomeriggio, è un mio carissimo amico, tra l'altro una bravissima persona, veramente una persona molto buona, è stata spintonata un paio di volte, è caduta a terra, si è fatto male la testa, è stato ricoverato, è andato a pronto soccorso, poi per fortuna fisicamente sembra niente di grave. Nei due comitati elettorali, tutti con il fiato sospeso fino alla fine, lo scarto tra Costantini e Tribuiani è sempre stato minimo, poi sono arrivati i dati definitivi. E la festa è iniziata sotto casa del nuovo sindaco. Abbiamo fatto due mesi durissimi, io ho avuto la febbre per almeno 10 giorni di questa dura campagna elettorale, sono andato avanti, domani mi prendo 24 ore per riposare, per cercare di metabolizzare una delle più belle sensazioni che ho avuto nella mia vita dopo la nascita di mio figlio e il matrimonio con mia moglie. Sapevamo che eravamo voto a voto, sapevamo che era Davide contro Golia, ma ogni tanto i sogni si avverano e noi abbiamo realizzato un sogno e l'abbiamo fatto grazie ai nostri cittadini che ci amano. Noi amiamo questa città e quando ami qualcosa vai al di là di ogni simbolo di partito. Dedico questa vittoria sicuramente alla mia famiglia e a un mio amico che mi ha lasciato l'anno scorso. I festeggiamenti sono poi proseguiti fino al municipio di Giulianova, dove Costantini ha indossato la fascia tricolore e sono terminati all'alba, sulla spiaggia.